Amore, signora nera, decretasti l'esordio di venere sulle mie carni, estinto, ti abbeverasti, mantide profana, al rantro della passione, sidanale, la genia dei risvegliati urrò in tempo il suo monito, pagò il fio, l'impietà dei pesuntuosi, nella polvere impassò il suo sangue, il delirio estatico dell'importanza personale, indomito, il sogno già scritto, svolse una recita umana, prima dell'impatto con loro, setacciato tra le mucose tugide del tuo ventre, prima che la spada dei puri infrangesse il cielo, ancora grondante, i brandelli del giovane Bertre. Grazie a tutti.